Questo programma è offerto da Come on! Benvenuti, ben ritrovati Voglio subito iniziare con un grazie Grazie di cuore per il seguito che ci state dando Benvenuti ad MP4, programma della musica emergente In quelli di Refan Pavolo Infatti vogliamo subito iniziare a ringraziare Refan Italia Non solo, ringraziare anche Vroom Autorimini, Enel, Grafiche Gioia, Boutique Gioia E tutti coloro che stanno contribuendo a realizzare la puntata Soprattutto anche tutti gli artisti che ci stanno scrivendo su mp4.radioderbyweb.it Vi vogliamo anche ricordare che siamo all'ottava puntata Quindi anche oggi ne veremo delle belle Parleremo dei prodotti, vedrete anche i nostri spot Ogni tanto si sentono arrivare dei suoni E' il nostro telefono che sta suonando perché vi ricordiamo che stiamo registrando Mentre il negozio è operativo e siamo aperti Chi sono? Lo so, la Saggi me lo dice sempre Come ti chiami? Savio Russo, ideatore e conduttore di questo programma Ma non solo, anche Salvatore Russo, il titolare di Refan Pavolo Ma l'abbiamo nominata, sì l'abbiamo nominata Salutiamola la Saggi, la Gioia Bertacchini Dietro all'obiettivo che ogni famiglia Fai sinistra, vai destra, vai davanti, indietro, vai là Poi mi fa le linguacce perché fa in modo che io mi distraghe Posso fare qualche gaffo, ma tanto le gaffo le faccio comunque Ricordiamo che se volete curiosare sui prodotti Perché alle mie spalle vedete solo ed esclusivamente i profumi alla spina Mentre la Saggi si sta inalando il profumatore per l'ambiente yogurt e sambuco Che se volete curiosare che dopo ve lo faccio vedere Anzi no, faccio una cosa, guardate, lo faccio tutto in diretta Eccolo qua Questo qua si sta, buono Si sta inalando questo Intanto, mentre noi ci profumiamo il nostro ambiente con un profumatore naturale yogurt e sambuco Andiamo a vedere il primo videoclip Noi lo vediamo, noi che siamo su Facebook e su, diciamo, YouTube Ma quelli che ci ascoltano dalla radio www.radiodarbyweb.it e su MyTurnerUp Che ci stanno ascoltando, salutiamo tutti i nostri radioascoltatori Andiamo a ascoltare e a vedere Pachi Maione con il sapore dell'estate Che arriva a voi L'aria giù in pineta cambia un po' l'odore Ma seduto a barba bevo un'altra tonica Ascolto un po' i righeira che non passano mai di moda Nuvole all'orizzonte Segno di un'estate che Fanno il pieno dei ricordi E' Dio che guardo ancora un mare E sento che mi mancherà l'odore, il colore Estate, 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 estate che se ne va La vita, le storie, gli amori che si porterà Lasciandoci ricordi che più a più non sparirà Lo sai quanti amori rimangono a metà Io che di te porto ancora il sapore dell'estate Estate, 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 estate che se ne va Biglietto di ritorno come ricevuta di qualcosa Consumata Un'altra estate già passata I resti di un falò Nelle foto sul telefono D'archiviare L'ultimo bagno al mare In spiaggia ormai nessuno c'è Mi prendo un po' di tempo Il mare sembraria sanzibò E' Dio che mi sto perdendo Estate, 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 estate che se ne va La vita, le storie, gli amori che si porterà Lasciandoci ricordi che più a più non sparirà Lo sai quanti amori rimangono a metà Io che di te porto ancora il sapore dell'estate Estate, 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 estate che se ne va Estate che se ne va E io che rimando qua Ancora l'eternità Estate, estate, estate che se ne va Estate, estate che se ne va Estate, estate, estate che se ne va Si, si, grazie signora, grazie, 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 grazie Allora, scusate, ed era Pasqualino Maione, Pachi, maione del sapore dell'estate E' bello vedere quando la gente sa che stai registrando E ti viene a trovare Grazie, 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 grazie Ci stanno arrivando tanti messaggi Per scoprire di più sui prodotti E non ci stancheremo mai di consigliarvi Di andare su www.refansstore.it Per vedere anche il negozio più vicino Così potete andare a curiosare e a provare con mano I nostri prodotti Come la linea al mango Come anche la linea antistress La rosa bulgara E tante altre linee Bene, sì, ragazzi Ottava puntata Quante puntate faremo ancora E noi, fin quando abbiamo la possibilità di farle Continueremo a deliziarvi con la musica emergente E anche con i nostri prodotti Salutiamo Gabriele Fabri Che ci sta scrivendo E ci dice Vroom Autorimini L'abbiamo detto prima Gabriele, calma Vroom Autorimini Compravendita di auto usate Quindi tra privati Andate dal nostro caro Luppolino E quindi vi troverete veramente bene Andatelo a cercare sulla pagina Facebook Allora, adesso è la volta Di andare a ascoltare Greta con il suo brano Dubai Nati con il sogno di volare via da qui Mentre sta a ballare in mano Tieni un altro jean Ora che mi guardi da lontano Mentre muovo le mie mani Tra i capelli ancora un po' bagnati Tu che non sopporti l'idea Che io posso andare via Senza nemmeno farti un altro film Mentre mi guardi passare Ti sposti per farti notare Con quella camicia rosa E sento che parli Con i tuoi soci al bancone E morti le labbra Gustando del limone Non aspettarmi stanotte Che parto Non so se ritornerò Prima che il vento Mi parli un po' di te Faccio pure una storia Chissà se Non sai che Volo, volo a Dubai Volo, volo a Dubai Se non merita Allora cercami di più Se ti sto lontana È soltanto perché lo vuoi tu Mentre mi lasci andare Ed insisti per farmi tornare Il sorriso è quella cosa Che sento Che dici Al buio sotto voce E copri La bocca Con tutte le parole Non aspettarmi stanotte Che parto Non so se ritornerò Prima che il vento Mi parli un po' di te Faccio pure una storia Chissà se Non sai che Volo, volo a Dubai Volo, volo a Dubai Ma se ci penso lo so che due come noi non si sono dati per finti mai Pelo meno quando fuori piove Oppure in mezzo a un temporale Tu mi verrai a cercare Sono qui che ti aspetto da un po' Dubai con Greta Lamai E in questi due videoclip che abbiamo visto inizialmente c'è profumo di quello che vogliamo prossimamente L'estate, la libertà e superare il brutto periodo che stiamo passando Però teniamo botta che sicuramente quello che stiamo vedendo in questi videoclip lo riassaporeremo presto Ed è la Greta Lamai, Dubai come ho appena detto E se volete imitare la nostra cara amica Greta, bellissimo videoclip, bellissima artista E bravissima artista Basta mandare anche voi un messaggio a mp4 Chiocciola, radioderbyweb.it Perché non si tratta solo del programma mp4 che vedete qui In quelli di Refan Pavullo Ma anche tutta la programmazione che potete ascoltare su radioderbyweb.it E tante altre iniziative che ci sono con tutto lo staff, con tutto il gruppo Con Luca Bonacchi, Luca Mantia, Federica Ferrari Con anche il nostro caro amico Luppolino, Marco Bellina Il sottoscritto che si occupa della gestione di questi pazzi scatenati Però ci divertiamo, ci divertiamo Quindi www.radioderbyweb.it Mp4, chiocciola, radioderbyweb.it E voi sapete che ogni venerdì pomeriggio dalle 16 Va in onda sulle pagine social in diretta A casa di Luca A casa di Luca, condotto da Luca Mantia E altri personaggi che man mano compaiono Come la nostra Federica Ferrari Se volete partecipare, mandate direttamente un messaggio Un'email a casa di Luca Chiocciola, radioderbyweb.it In questo caso ve lo faccio venire sovrascritto Perché con tutti questi indirizzi, con tutti questi link Con tutte le pazzerie che faccio io Vi posso anche mandare fuori strada Infatti la nostra saggia che sta facendo tutto così Dice ma questo è matto, questo è matto Allora noi intanto giochiamo Ti va, saggi, giocare? Giochiamo? Dice come? E il brano che andiamo a vedere ed ascoltare adesso Lui è Manuel Autieri della San Luca Sound E ci fa ascoltare e vedere proprio Giochiamo A voi Giochiamo Mi hai fatto capire davvero che cosa vuol dire La felicità Giochiamo Indifeso In ogni tuo gesto sincero si vede La tua ingenuità E qui tra noi Di gioia Di vita E ancora non lo sai Ogni volta che mi guardi E sorridi E sorridi E sorridi Ho i brividi E anche quando Ti stupisci Per le cose Più semplici È stupendo Giochiamo Giochiamo Insegnami a fare quei giochi che avevo scordato Ho già imparato Giochiamo E qui tra noi Giochiamo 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 Manuel Giochiamo Giochiamo Gabriel Si vede Manuela che È proprio in un ambiente Adatto ai bambini Però ah qui è mi viene da darvi Un'iniziativa A proposito di iniziativa Vi ringraziamo Non è rimasta nemmeno una mystery bag Vi siete divertiti tantissimo C'era gente che arrivava Ne prendo due e ne prendo un e poi tornava perché diceva, ah, ne voglio un'altra perché noi abbiamo giocato anche su questa mystery bag oltre a farvi trovare dei prodotti, dei campioni, degli sconti dentro abbiamo messo anche delle sorprese così per farvi distrarre un po' e l'avete apprezzato e noi vi ringraziamo a questo punto abbiamo pensato, proprio collegandomi al videoclip di Manuel Autieri di giocare, giocare con i bimbi, i bimbi che ci ascoltano, i bimbi che sono a casa anche se non siete di pavullo, potete giocare anche voi prossimamente poi vi daremo il via tutti i bimbi che porteranno un disegno alla Refa o invieranno un disegno alla Refa riceveranno un regalo e c'è un tema da affrontare visto che l'inverno è quasi finito cosa arriverà? la primavera, quindi sarà a tema primavera quindi tutti i bimbi che siete a casa che non potete andare a scuola non ci sono problemi disegnate per Refan mandate a Savio poi ci sarà anche Popi che vi scriverà, vi parlerà vi manderà anche i messaggini vi risponderà Popi con la sua voce vi manderà i messaggini e vi divertirete perché tutti i disegnini saranno pubblicati sulla pagina social di Refan e di Radio Derby Web sì sì, manderemo a tutti il vostro disegnino così che ci divertiremo quindi tenetevi lì incollati aspettate che Popi vi manda il vocalino per dire cosa fare allora ragazzi ah beh abbiamo parlato di quello che faremo intanto noi ci gustiamo la pubblicità come on! nei laboratori Refan abbiamo creato la serie olive sulla base della proprietà cosmetiche dell'olio e dell'estratto di oliva prodotti ad effetto idratante rigenerante e ricchi di antiossidanti che stimano la rigenerazione della pelle e proteggono da danni ambientali la linea Refan all'olio d'oliva è dedicata alla cura del corpo viso e capelli venite in boutique a scoprire tutta la linea all'olio d'oliva vi aspettiamo Amor Toujours Cote Grosse sei la ricerca di lavoro non hai trovato ciò che realmente ti interessa non ti senti appagato della tua situazione lavorativa mi chiamo Paolo e con Refan possiamo aiutarti le nostre profumerie infatti hanno sposato la tendenza del momento e del futuro di tutela e salvaguardia dell'ambiente per questo proponiamo un prodotto naturale di alta qualità alla spina se vuoi entrare nel nostro mondo chiamami e sarò lieto di spiegarti di persona che ciò che conta per noi sono la condivisione dei nostri valori e tanto tanto entusiasmo perché capitali garanzie e competenze non ti servono a questo pensiamo noi Affrettati a chiamarci perché le selezioni terminano a fine mese Hai un'automobile da vendere? Stai per acquistare un'automobile usata? Affidati a Vroomauto Automobili ciclomotori motocicli autocarri camion veicoli industriali veicoli agricoli veicoli ricreazionali Io sono Gabriele di Vroomauto Rimi Ti aspetto nel mio ufficio a Rimini via Covignano 63A Le mie mail è riminichioccio alla vroomauto.it Il numero di telefono è 375-5495-880 Seguici su Facebook Vroomauto Rimi Vroomauto cambia il modo di cambiare l'auto Dai, dai, Popi che prima ho parlato No, mi vergogna adesso Dai, Popi vieni No, dai I primi mandano i book Poi ci penso dopo Vabbè Scusate ma Popi dietro alle quinte adesso ha vergoglia di venire Lui che ha vergoglia di venire Ma comunque rientrati dalla pubblicità Continuiamo con la musica Intanto vado a ripescare Ecco sta fuori al balcone Vado a ripescare Popi per vedere se viene a salutare i bimbi se non manda il vocalino vediamo cosa fare Adesso andiamo ad ascoltare una cover di Mandy Moore Onely Hope cantata dalla nostra Gloria Vampa There's a song that's inside of my soul It's the one that I've tried to write over and over again I'm awake in the infinite cold But you sing to me over and over and over again So I lay my head back down And I lift my hands and pray To be only yours Of your galaxy I pray to be only yours I pray to be only yours Cause I know now You're my holy hope I'll give you my destiny I'll give you all of me I want your symphony Singing it all that I am At the top of my lungs I'm giving it back So I lay my head back down And I lift my hands and pray To be only yours I pray To be only yours I pray To be only yours I love You're my holy hope Gloria Vampa Di Mandy Moore Onely Hope Allora ragazzi Ho quasi 40 anni Anche io mi devo riguardare Qual è un prodotto per noi maschietti Perché tutti possono pensare Che sono solamente prodotti adatti alle donnine Ma no Non solo per le signore E le nostre care amiche Ma anche per noi E in questo momento Sto utilizzando questo prodotto Prego la regia Anche di mandare Delle altre immagini Che sono più belle Che io Che mi passo la cremina Grazie regia Grazie Sì perché noi abbiamo anche il balsamo dopo barba La crema contorno occhi Fluido viso notte Lo shampoo corpo e capello E il fluido viso giorno Questi sono della linea Perfection men Quindi anche per voi maschietti E per noi che lo utilizziamo Possiamo avere la cura della nostra pelle E trattarci bene Adesso continuiamo E qui vi voglio parlare Dopo anzi Intanto ve la faccio vedere e gustare Questa canzone Perché Andrea Sannino Voglio Se l'amore si è aperto Non lo può cancellare Perché quella che resta Te serve per accampare E si rimane su E poi si è inunciata Per amore da perdere Nessuno del giardà Voglio che voglio davvero Voglio da stregnere a me Senza ragione così Pur così fosse Per l'urdo ma vata Voglio far amore Voglio che voglio davvero Voglio che voglio davvero Voglio che voglio davvero Sendo questa giornata E capire Ma ancora La cosa Sì Se non i orna di mano Te torna a s'accontrare E non sbagliasse niente O la città O la città E non sbagliasse niente E non sbagliasse niente O la città E non sbagliasse niente Senza ragione così Pure si fosse per l'urdo malata Voglio far amore con te D'aglio che voglio perché Sempre sta a cimane da qui Ma vorrà così Pure si fosse per l'urdo malata Voglio far amore con te A un'aria da bagna perché Sempre sta a cimane da qui Ma vorrà così Andrea Sannino con voglia Prima ho detto voglio perché volevo dire qualcosa ma la dico adesso Grandissimo artista che dall'emergente è passato a solcare palchi A farsi ascoltare in quasi tantissime radio Una canzone in napoletano che ho voluto mettere E anche la piccola polemica che è stata fatta contro questo ragazzo contro Andrea Perché ha girato il suo videoclip all'interno di quello che si può chiamare museo Tanti critici letterari Tanti critici hanno detto ma come far girare uno così un videoclip Cioè in questo periodo stiamo attraversando altri problemi Invece di concentrarsi su come girare un videoclip di un ragazzo che sta facendo parlare della sua Napoli in maniera positiva Concentriamoci sui problemi che ci sono fuori Luna Palumbo con Persi A voi Ci siamo persi senza volerlo Così distratti, stanchi e fragili Ci siamo persi senza guardarci Illusi da uno sguardo che portava a niente Più niente Ci siamo persi dietro un dettaglio Senza vederci soli e fragili Ci siamo persi prima di averci Nascosti dietro un gioco che portava a niente Più niente Di me Nascosto tra la gente Niente Più niente Di te Così distante Amami Amami Finchè vorrai Finchè la notte lo consagerà Sorprendimi Completami Da qui , e per sempre Oh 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 oh... Mi guardo intorno, un nuovo vento, senza controllo, pieni e complici Oggi mi sveglio, conti al mio fianco, fisso lo specchio ma non trovo Niente, più niente di me, che bevo tra la gente Niente, più niente di me, così incostante Amami, finché vorrai, finché la notte lo conserverà Sorprendimi, completami, da qui e per sempre Delle mie strade in salita porto il segno a matita Cadevo ma con vanità, sognavo la tua bocca sola dietro la porta Rimani ancora Rimani ancora Amami, finché vorrai, finché la notte lo conserverà Sorprendimi, completami, da qui e per sempre Amami, finché vorrai, finché la notte lo conserverà Sorprendimi, completami, da qui e per sempre Oh, da qui e per sempre Oh, da qui e per sempre Ci siamo persi senza volerlo Ma ora sei qui E la nostra cara Luna Palumbo Da poco ne ho mamma, anche lei è stata presente in un'edizione di The Voice Ce la siamo gustata qui, Luna Palumbo, con la sua Persi Eh, brava, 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 brava E anche tutta sbarazzina E con i tanti videoclip che potete andare a ricercare su YouTube Noi ringraziamo tutti coloro che ci stanno seguendo Che ci state ascoltando dalla radio www.radioderbyweb.it E anche tramite l'app My Tourney App Salutiamo quelli di Facebook, quelli di YouTube Veramente siete tanti, non ci stancheremo mai di ringraziarvi Vi ricordiamo come seguirci I nostri canali social a livello musicale e radiofonico Li abbiamo appena detti Ogni tanto siamo anche un po' critici Ma lo facciamo quando la gente è testarda E non pensa ai veri problemi Ma per quanto riguarda il nostro Avete visto come sono bello adesso? Brillo di luce? Giusto? Giusto, saggi? Dice sì, ma lei è innamorata Come si vuol dire i prosciutti Le fette di prosciutto sugli occhi A livello, diciamo, lavorativo A livello di bellezza Se volete diventare belli come me Dovete usare la Man Perfection Oppure, se volete diventare belli profumosi Belli calmi C'è la linea antistress Tutto questo dove lo potete trovare? Sul sito www.reofanstore.it E vi ricordiamo che se volete far parte Di questa famiglia Di quest'angolo di paradiso profumato Mettetevi in contatto direttamente Con ReFan Store E quando vi chiamano Dicano Ho visto da Savio Ho visto la puntata Mi interessa Voglio far parte anch'io Anch'io voglio vendere Prodotti cosmetici naturali Qualcuno è svenuto Ho sentito un ciocco Qualcuno è svenuto Ci sono arrivata gente Un attimo solo Allora ragazzi La puntata finisce qui Ci vediamo alla prossima Prima che il cliente mi scappa Ma sono qui perché sanno Che siamo ancora in onda E stiamo registrando Savio Russo Vi ringrazio La Saggi dall'altra parte dell'obiettivo Vi saluta Salutiamo sempre Mi dimentico Luca Bonacchi Che la musica Della sigla di questo programma Mi sta anche mancando la voce Alla prossima puntata Sempre qui su ReFan Pavulo Sul Radio Derby Web E più che ne ha Più ne metta Io Monavac Alla prossima Alla prossima Grazie a tutti.